Salute e benvenuti in un laboratorio di Vabriguccia in dove noi sparteremo a Risamboc a teli di teatro, di canto e d'arte plastiche. Oggi abbiamo il piacere di ricevere a scuola Sandreschi di Gorti. Ringraziamo la maestra Frederic Moraccioli per il aiuto. Sapete oggi di Udemma? Sono i castelli. Allora ditemi appena, qual è chi voleva il teatro? E l'arte plastiche? E il canto? Allora andate subito, chi siete aspettati nei vostri ateli? Alle muovetevi, andate! Ecco, a Vabriguccia va cominciare. Salute zide! Salute! Salute Pedro Pasqualini, il nostro professore di teatro. Stasera, prima di cominciare a lavorare, io volerebbe conoscere i comedianti. Mi presenti? Allora, è sicura, oggi con noi avremo un nostro amico Isaia e poi dopo, giusto accanto a me, Stefano. E qui la nostra amiguccia Carolina e per compie Alba. Vabbè, sono comediante a Cioccoegu. Si dà bene al teatro, secondo me. Allora, Pedro, mi puoi spiegare come si da passare oggi l'attello? Allora, oggi andiamo di un castello, dunque Magula per questa montagna a bistigare un po' i castelli. E come sempre c'è la figlia nella nostra scatoletta per bere parole che mi metti in da storia. Parole, allora cominciamo, zide. Trump. Quello presidente americano. Che c'entra con i castelli? Bastiglia, può darsi che all'epoca c'era una gita nuova. Ah, e poi? Usignor, Pochi signori a st'epoca. Ce n'erano parecchi, eh? E poi? cisterna, La cisterna è importante che in dei castelli c'è una cisterna per raccogliere l'acqua piovana. Ci può sempre più, per la sicura. Bon. Allora, a chi abbiamo scelte parole, chi ce la fa? E a qua ce la buricando a olo pesce e i costumi. E così dipende qui a scegliere il vostro costume. Così belli. Là là. Allora, tu, cava. io seraggio signor, E poi, e tu, KS? io seraggio il soldato, Che non ridemmi così sul lato. E poi? io ferraggio son Sambuguccio, e tu che fai? io faccio bobo, Oh, Pedro, mi driga di già che la navassi zidelli. I costumi sono magnifici. Ma raccomando, lavorare, e vuoi passare accanto a trovare un nostro garovano che canta e vuoi rama di cantare. A dopo, zidelli. A dopo, Francine. nun castello, Salute, garovano. Salute Francine. Come si? Vabbè. Allora, sono contenta di seguire, di cantare torna con te e se zidelli, ma cioè che tu mi presenti prima. Ti presento subito. Allora, quale avemo? Allora abbiamo Saveria, abbiamo Lola, abbiamo Annalesia e abbiamo Matteo. Allora, oggi udema l'emissione sui castelli e che hai scelto tu come canzone? Allora, posto che erano i castelli, ho scelto una magnifica canzone di un gruppo Canto Bulo Gorso e sciuda non tawisco Festa Sidelina che si chiama Una volta c'era un re. Allora, sai che questa è una delle prime canzoni che ho imparato. Ah, sai che io mi cantavo addormentami? Allora, Ah, conosco proprio. allora, dimmi appena, che avere mentre stai di canto oggi? E io ti voglio vedere cantare prima di tutto. Oh, ma mi fate sempre cantare, Mi manca canto, non mi di più cantare. Cantiamo. Allez, cantiamo. Allez. Dal principio. Yeah. Una volta genore, nun castello, una volta genore, figliolina via del re. 3 o 4? Allora, quali sono i punti che ti avere oggi qui? Allora, prima di tutto, ma sapere appena la storia della canzone, è vero che è una canzone particolare, yeah. parla di una storia, cioè conoscerla, capiscerla per cantare la canzone. Yeah. Dopo mi scopre una bella voce di Zidello Yeah. e poi dopo mi aveva appena come le
stata fatta sta canzone, la struttura di sta canzone, ha sua particolarità. Gli Ecco. beraghi una parete particolarità. T'ha Ie. giunto su un CD, ce n'è che uno, ben a dire che adesso è Matteo che ha cantato dopo. Ah, Ah, mi driga di senza oggi. Allora, così, io vado dalla sciaffa, io sto travaglio, a già urta dopo, a mi do cantato a trovare i mosideli di l'arte plastica. A dopo, A dopo, Vassina. zideli. allora noi cantiamo i deli. Salute, Oside, e scusatemi di un mo' ritardo. Benvenuti alla tele d'arte plastica. Allora, sapete che udema è un castello oggi. E per voi ho scelto di fare una piccola scatoletta, ma prima di cominciare il travaglio, voglio da presentare i nostri telespettatori che ne dite, né? Allora, cominciamo con te. Abbiamo Sara, Maria Francesca, Malak e Filippo Maria. Allora, Oside, vedete che davanti avete dunque un foglio di legno con bezze dentro e al finale abbiamo questa magnifica scatoletta. Ma si pezzi di legno non sono mica stati concepiti qui a Vabreguccia, ma alla telo di Uvablab in corti e bibru bongo d'anda a bed come lo si basta qua là. Oggi siamo in agita della Cortinese e abbiamo da andare a Uvablab per farvi vedere come lo si fa una scatoletta come su muillo. Si creano le forme quando esse tagliate da tagliatrice laser. Guardate, ci fa vedere le forme di scatoletta quando da esse non tagliate in 3 dimensioni. Ci vuole fare l'insecche per poi incastrare le bezze tra di elle. Ci vuole fare l'importo di avrasa che da essere stampata non ta un voglio di legno. Il cartolaro informatico è pronto e mandato in memoria di tagliatrice. Guardate il travaglio preciso di questa tecnologia. Le forme di scatoletta si mettono in ballo e sono quasi gonfie. Non ci ferma più che staccarle di un voglio di legno. Ora si può fare un montame di scatoletta incastrando le bezze tra di elle. Ecco qui, non è mica bella questa scatoletta a Vabreguccia. Allora, avete visto come lo si lavora a Uvablab? Ecco qui dunque davanti al nostro lavoro artistico. Allora, vi propongo ora di staccare le bezze di vostro voglio di carta. Allora, stacchiamo le bezze. Cacciamo il quadro. Ecco, tutto il mondo la staccate quasi, piano, facendo nulla. Allora, cacciale. C'è la forza appena a volte, eh? Quanto ce n'è? 1, 2, 3. Quanto? Sì. Ma se avete visto, se avete rimarcato, ce n'è una che è appena particolare. Quale è? Questa qui. E perché è particolare? Che c'è scritto? A scatoletta di un castello. E a scatoletta di un castello. Chi ce l'ha fatto dunque? Se qui c'è scritto così. C'era da mettere davanti. Ce l'ha mettere davanti che lo si possa vedere. Allora, Oside, cominciamo a fare un nostro montame, ma come cominciamo a farlo? Con i laghi. E qui là, ma che lo sia di noi? Piano. A piano, bravo. Allora, cominciamo. Pigliamo i nostri laghi e mettiamoli a piano. Allora, cominciamo per i laghi. E ho quasi finito. Sono più forte che voi, eh? Ha già finito io prima. Aiuta a vincere io. Ecco, ci sono giunta, guardate. Avete visto? E a bosso anche apre. E poi, quella è chi vuole una mano. E io. Allora, fammi vedere. Ecco, brava, guarda, ora una che da mettere, dunque, sta bezza così, una volta che è incastrata là. Hai visto? Allora, metti il tuo coperchio. Sentite su rimuscio qui. Faranno accanto al teatro. Morta Signor! C'est bien per un altro. Guarda vous, Simon Mercury. Ehi, padrone di l'universo. Attacchiamo l'America. Signor!
No, mica l'America. Yeah! Attacchiamo! Nebium. Oh, basta! Aio, basta! Aio, fa dell'avenida! Sta guerra, I genuesi. i bisani, i rumani e anche gli americani. Aio, femo l'avenida, non una detta di va a guerra, e poi ce la ragoglie E castagne. e ce la pone, E urani. e poi ce la fa anche i demie, di vero. Impregio! Signor, vado a conciare baietta. Spiccia di tu. Scusate, io faccio un lavoro, nulla di personale. Un montame di scaduletta mi barevato, ma voglio vedere se avete rispettato la frase davanti. Fatemi vedere. Ecco, bravi, avete ascoltato proprio. Allora, ora non ci tocca più che a fare un nostro decoro. Allora, abbiamo tre possibilità. Fa un castello e un mare, cu e io che di un mare, fa bere sarà cacciane una per piacere. Cacciala di... Ecco, brava. Ecco qui una guaiuca e un mare. Poi mi va di noi un castello e a vorresta con le fronde davanti, guardate così belle le fronde. E poi di noi un castello con l'oro di re. Guardate qui dentro ci sono di ebezze, guardate. È ricco il nostro re. Ed hai visto? È bella? Che ne idea? Dunque, ora di noi con piccole berle, ci potete mettere anche questa stella che luce, spampilla di 1000 voghi. Dunque, e per mettere tutto questo, ci vuole a gola. Allora, vedi che accanto avete una pistola. Avete paura di che? No, di ancora. Dunque, ce la fa a caso, ce la fa piano piano e poi pigliare su stecco di legno per toccare e per appoggiare di maniera che lo si incolla come lo si è. Non mettete mica idea. Sei malato? No, vabbè, cominciamo? Allora, scegliete il vostro egor. Dice piade qui. Allora, guardate, zide. Piglio, per esempio, su bello quadretto e a già mettergli appena una punta di gola, ma veramente una punta. Avete? Guardate, qui c'è una punta di gola e poi dopo ne metto appena in dialogo, d'accordo? Rimetto a mia pistola così, fate caso di non incollare le vostre velle. Ah, aspettate, lo metto qui. Ecco, vedete? Già incollato, l'ho già messo in una scatoletta. Avete capito come lo si incolla? Yeah. Allora, andate a zideli. Ma sentite qui a musica. Boh, sente. Una volta c'era un re, figliola via del re. Un primo denni a fa, un castello, un primo denni a fa. C'ho distanza d'imparare. Allora a te, allì. Qui l'altro di Giova, non castello, qui l'altro Piano, riviamo. Conto un tempo con te. 1, 2, 3. Qui l'altro di Giova, non castello, qui l'altro di Giova, lo mondo voglio girare. Bravo. Allora, idee. Cosa mi vuoi dire in questa canzone? Sta canzone è una canzone cidelina. È una canzone cidelina e perché? Perché conta una volta parla di un re. Parla di un re. Allora, e chi li viene a suo re? 3 figlioli. Ha 3 figlioli, bravo, avete capito tutto, eh? Allora, cosa voleva il primo? Il primo vuole imparare una sostanza. Come vuoi imparare una Canzone. Una canzone. Il secondo cosa voleva? Vuole girare il mondo. Vuole girare il mondo. E il terzo? Non sappiamo anche. Non la sapete mica. Allora, ricantiamo appena. Andate piano, eh? Una volta c'era un re, non castello. Una volta c'era un re, figliolina via del re. Un primo denni a fa. Così te, agonisci di questa canzone che li cantano accanto. Una volta c'era un re. Yeah.
come va? Già conoscete? Cantatemi la pena. Una volta c'era un re, un castello, una volta c'era un re, fiolina via del re. Ne sapete va a fare gli arte blastiche, canzoni, ci campemo. Allora, il travaglio avanza. Che hai messo tu, Sara? Hai messo le berle? Ah, un metti mica baio che tu? No. No? E poi tu, Maria Francesca, che hai scelto qui? Io ho inculato due baiocche e perle. Baiocche e perle. E tu? E tu, Malak, che hai pigliato? Ha giubiato tutto. Tutto, allora, Banadi, quello udem a voresta, avec où c'è una fronda qui, e poi Udem di un mare e udem e una bella stella. E tu, Filippo Maria? Giù Allora, che chi so? è fronde, Dunque, Banadi, chi udo castello e bigino a voresta. Di. Ma di no. è un... E baiocche. baiocche, E, e perle, e bezze, e qui. bezze E un bello quadretto che spampilla. Sono magnifici tutti questi belli travagli che bovate. Allora, continuate. Continuate con le guaiocche. E una già avanzato. Allora, odide, io vi propongo di no a di ritrovare a nostra piccola giornalista sapete che a Vabriguccia siamo primorosi di scoprire un mondo, un Mediterraneo e anche scorni di Corsica. Salute Lucia! Siamo oggi nel comune di Castello di Rostino. Ma perché questo nome? Vi la direi subito. Perché c'era proprio qui un castello medievale detto il castello di Ubinzo. Un castello costruito in due fasi. Per tagliare la corta tra il XII e il principio del XIV. Oggi non fermano più che in ruine. Che spesso sono stati bruciati o spantigati i castelli di signori corsi. D'altronde, dopo questa rivolta popolare, saranno pochi i castelli che fermeranno in Corsica. Vi lascio immaginare a guida di questi signori di Dando, che da qui subranavano Fiumegolo, quello passaggio maior per andare alle Levante verso lo stagno di Biguglia. E bella sicura, un luogo così non si può concepire senza una cisterna, che l'acqua bisogna di ne. E non questi budiali, e sorgenti sono rare, e tocca fare riserve con l'acqua buona. A presto, Francine! Allora, odide, a chi ne siamo? Sono quasi compie queste scatolette. Bon, io, bevo e ostre che sono magnifiche, mi vergogno appena di far bere a me, guardate, è veramente semplice. Filippo Maria, chi ne aveva di scatoletta tu? la giuda... Hai un regalo a me? no, A quale? a Elisa. A Elisa, già donna murada. No, no. No, e quale sei Elisa? Elisa è un'amica Ah, e perché chi li regali qui? per l'anniversario. Per l'anniversario. E tu, Maria Francesca, chi ne aveva di scatola? Giuda metti i bonbon entri. Hai a mettere un po'? Osideli, avete lavorato proprio ma la cadeau è magnifica. La telu d'arte blastiche è compio, vi lascio appena lavorare a queste baulette, ma io voglio trovare i vostri amici alla telu di teatro, soprattutto scappate che c'è da fare il nostro selfie, avete capito Osideli? A dopo! Ma che si passa qui? Avete avanzato? È sicura. Allora? Ma sai, qui a momento di rivoluzione, che il popolo è pronto a rivoltarsi, ma e la si ritrova in prigione. Ah, gorcia. E poi, può darsi che tu ci puoi aiutare. E che posso fare allora? Allora, tu puoi va a Baisana con ella, così ripresentate il popolo. Io mi metto subito con lei. Anche un berrettino per te. Allora, dammi guarda, siete in prigione, avete a beura, e poi giunge Sambo Guccio. Ah, e con nome che ci può salvare? Ah, yeah. Guccia, Guccio fa che cosa? Guccio fa qualcosa! Fa che cosa? Io, Sambo Guccio, Giuccio. Guccio, mica Guccio, mi chiamo Sambo Guccio! A fare la rivoluzione da Manasera! Allora fa qualcosa per il popolo? Fa qualcosa per noi. Boh,
Anderà già parla con i genovesi. Chi sono, non può muovere. Scusi qui. Rimani. Oh, quell'uomo! Padrone di l'unione! Ieri, lascia dei gorchi si den gran pericolo. Come che c'è? Vi cercano. I bisani. Vi cercano i bisogni. Vi cercano i bisani. I genovesi. I romani. E anche l'americano. Zitto, avete inteso? Cosa? Chi c'è? Una zona, scappate. Oh, ma che si passa qui? Come aiuta a fare? Aiutami, Oguccio! Son Buguccio, mi chiamo Son Buguccio. Oh. Aiutami! Ci faccio il signore Giù San Pedrone! Il no, che io sono rivoluzionario. In due posso scappare! Allora, in tu puoi due. scappare. Stai assente! Vi consiglio di andare a Stagina Noa, Bastia! Che bera. Piadevi un appartamento. Piede un appartamento. Perché vedi in si castello. Poca vita. Poca vita, e poi sai, quando non piove mica, c'è manco acqua nella cisterna. Che bera. Gebera, se raggiunge meglio in Bastia! Siamo liberi! Siamo salvi! Grazie, San Buguccio! Evviva San Buguccio! Viva! Ci fermo! Presidente dell'Assemblea di Corsica! Viva Presidente! Bon, ora che il nostro Presidente è stato eletto, a me mi tocca andare a trovare a noi in della telu di Gantu, perché non è manco più sa telu. E oggi degli bravi a rivoluzione! Cambia. Mia Francine. Che li udeadro manu dombu. Si bella stanca. Ma non c'è dei mecantesi, tutto questo rimuscio che mu va. Noi abbiamo lavorato. Ah, tanto meglio, allora, a chi ne siete? Allora, abbiamo visto Edre Brimestrove. Abbiamo lavorato appena non tauridi, perché si dei lumisi guidano tanto, donc la divati canta di meno in furia. Dunque, ben a dire che c'era un piccolo problema di ritmo. Andavano troppo in furia. Niente. E dopo abbiamo parlato appena di canzone, che era una canzone zidellina, di Astoria, o Reis o Violi, so che li facciano, ma ci manca qualcosa non ta uder su violo. Ah, non si sa anche già che lo fa, No. Allora, cosa fai su uder su violo? Che fai? E l'ho sempre cacciato. È sempre caccidio. Caccidia di tu? No. Ah, un caccidia di mica, eh? Tu fai giusto musica e teatro. E poi zidere un caccidio d'amico. No, infine. È un sportuomo. Sì, ma mica solo, di mica questa, di mica vera. Allora, Bon, allora, cosa contrado su zidere andando a caccia? Una pasturela. Una basturella, e cosa ne voleva? A voler sposare. Ah, ne voleva Azore Gina. si è innamorato tipo. Si è innamorato di. Cosa è la particolarità di sta canzone? La particolarità di questa canzone è che un'amica ribio. Un'amica ribiglia. Ah, è vero, un'amica ribiglio, eh? Cantiamo sta canzone, Zidè? Ti ho preparato un piccolo incadenamento. Allez. Una volta c'era un re, un castello, una volta c'era un re, figliolina via tre. Sei uguale. Lola, a te. Tre. Ubrimu denni a fa, Sigue. non castello, ubrimu denni a fa, chose in stanza d'imparare. Allez, tutti insieme. L'altro di Gioba, non castello, qui l'altro di Gioba, un mondo voglio girare. Oh, ma te. E lo del super cambia. Non castello. E lo del super cambia. Era sempre a caccidia. Tutti insieme. Una volta riscontrò un castello, una volta riscontrò pastorella per strada. Se tu Mi voglio sposa, un castello, se tu mi voglio sposa, Regina ci voglio va. Ah,
già diventata una regina. Bravi Osideli. Avete contato proprio, a guarda come Brubongo fanno se tu si dà consenso e di scappare e andare a trovare il nostro amico Pedro che ci aspetta e fa un bello ritratto. Che ne idee? Andiamo tutti, andiamo a prendere il nostro ritratto. Andiamo Osideli. Allora Osideli, mettetevi in posizione, andiamo a fare un nostro selfie. Siete pronti? Andiamo. Allora andiamo. A noi. Allez. Vai. Fai un po' di. Bella idea.